Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Guarda che è partito il trattore, guardalo, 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 guardalo che è morto, guarda che è morto, guarda che roba, guarda, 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 è tutto uno spettacolo sto ragazzo, guarda che roba! E mettilo! Eccolo lì! Chi ha segnato? Bravo Johnny! Tira Davide, tira! Ce l'aveva, ce l'ha! Giusto, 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 chiedi scusa, Johnny, chiedi scusa, Johnny! Va bene, va bene, va bene, Johnny, va bene, dai, va bene! Giusto, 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 raga, dai! Bene così, bene così, bene così! Va bene, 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 bravo Matteo, sei meglio di tuo padre! Bravo Nico, falla girare, guardalo, guardalo che sta andando, va bene, va bene, va bene, va bene, più decisi, raga, più decisi, va bene, va bene, ce ne sono troppi che conosco! Dai, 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 dai! Lancialo, lancialo, lancialo! Eh, gli ha dato una spintonata, è caduta! Eh, spintonata! Giusto, giusto! Bravo Alvin! Facciamoci vedere, raga! Prendiamo sta palla, raga, prendiamo sta palla! Gianni, stai su, Gianni, bravo, così! Quando è lontana, la guardo meglio nel telefonino che dal vivo! Davide! Dyson Dyson Eh ma si vede che fa paura Si vede Riacendiamo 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 Era un po' di fuorigioco Ma di qualche metro Non si vedeva Non si vedeva Solo di qualche metro Però Minchia ma scarica da questa parte Porca miseria Che belle queste maglie grigie Mi piacciono con questi numeri fosfo Nero Io arancioni volevo farle le maglie Sono bellissime Dimmi quello che vuoi Noi ci abbiamo giocato Non so quanto Bravo Stefano Però Aia Bravo Giuseppe Giusto dai Giusto Minchia Stefano Bravo Matteo Giusto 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 Giallo dai Eh gli ha ribazzata però Eh oh Cos'era dai state bravi Ma se le fai però certe cose Se le chiamo Bravo Stefano Sei meglio di tuo padre Stefano Quello è sicuro Su padre non ha giocato a pallone Ah beh allora Ci fa poco Ci fa poco Ci fa poco Non lo perdere Andrà via Andrà via Andrà via va bene va bene ragazzi va bene ma nico non c'è? no c'ha 40 di febbre nico ma va? se sapevo facevo la diretta ah ma tuo figlio non c'è? beppe tuo figlio non c'è? si giuro ma giuro che me ne sono non ho accorto adesso ma se gli faccio la diretta la guardo al secondo tempo no non gliela faccio sennò sta male dopo va bene va bene bravo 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 Yusef guarda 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 è già partito guarda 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 vai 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 johnny vai johnny non mollare johnny bravo giusto giusto chiedi scusa johnny johnny chiedi scusa chiedi scusa niente non niente madonna mia eviti un giallo eh vabbè non così non così non è dei nostri beh in teoria è giusto che la panchina sia quella perché l'uscita è lì a fine partita dovremmo chiamarli in panchina guardalo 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 ma bravi ragà e se è più lontana all'uscita piano scarica bravo bravi così Gianni gliela dovevi dare tu una mano lì eh vai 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 che la prendi vai che la prendi non la prendi non la prendi non la prendi non la prendi ripeto, o ce le hai o non le hai, c'è poco da fare sai che mi sa tanto che Casamira allora, via a Casamira allora loro sono certo ma voi arrivate lì? si, io li conosco chi? si, mamma ehi, io sto registrando vedi, vedi, da un fuori che era nostro, non sono andato a prendere la palla, hanno fatto una punizione, hanno fatto un gol, adesso se io lo dici, no, non è così forza ragazzi, non è niente, dai e da solo rimane, da solo è, da solo rimane dai, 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 dai questo è un casato adesso, eh, i casi bravo dai, dai bravo, va bene, bravo Gianlu, bravo va bene Gianlu, bravo dai, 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 dai dai, dai, dai dai, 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 dai Chiusa dai Luca, fatta vedere, Luca battiamo bene il 5 il 5 il 6 va bene va bene johnny arbitro tyson non mangiare niente che plastica che il orione bacchio dai orione dai diamo una mano raga non dormiamo bravo bravo davide bravo davide bravo davide bravo stico il portiere questo qui e Stefano hanno fatto l'asilo insieme le elementari assieme le medie assieme hanno sempre giocato assieme dove abita lui? 200 metri da casa a casa a casa e lui è il figlio del presidente dell'olimpio no non lo chiamare che fa paura è temibile non stiamo giocando ragazzi abbiamo giocato 10 minuti te l'ho detto ma te l'ho detto ma è una partita già scritta te l'ho detto ragazzi portatevi per terra anche voi così minchia steo steo svegliamoci bravo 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 Nico vai dai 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 davide troppa televisione qui bravo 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 johnny bella apertura va bene dai proviamo bravo davide giusta dai laterale johnny stai tranquillo johnny pensa a giocare a pallone giochiamo a pallone johnny tranquillo dai buono è giusto bravo e poi quando parte guarda che roba bravo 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 stefano bravo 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 ha colpito male andai dai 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 un paio Ma che sta spallata così? Ah, che pane! No! No! Bene, Yusef, guarda, c'è il semplice qui, semplice qui. Porca miseria, va bene, va bene, va bene. Pensiamolo. Il canno sta mangiando erba. Eh, ma è finta, diglielo. Beh, anche Tyson, l'originale, non era tanto sveglio, eh. Oh, ah, ecco. No, deve aspettare che la tocca, è giusto, è giusto, è giusto, è giusto, è giusto. Deve guardare che la tocca. No, deve aspettare che la tocca, è giusto, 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 è giusto. subito, ma mia quella palla può stare che palla sta palla, lo secco io subito oh ma lì c'è qualcuno no, ma quella cazzo no, ma quella cazzo no, ma quella cazzo no, ma quella cazzo